Stefano, voi non c'avete il timer ovviamente. Come on. Grazie. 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 No, ma perché? Perché buttare via la seconda? Ecco il cuore. Ecco il cuore. Grazie. Aspetta. Non ci siamo inizio. Sono. Già. Grazie. Bravo. Bravo. Bravo, eh? È stato bravo, grazie. Bravo, veramente bravo. Sì, sì. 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 No, no, è in supporto. Sembrava strano. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No. Sì. No, no, no. No, no, no. No. No, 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 no. No, no, no. È inutile. cambio cambio tu l'incrocio qui? si un po' di distanza cambio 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 guarda il letto si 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 Grazie. No, ancora, no, ancora, non ci credo. Non ci credo. Non ci credo. Non ci credo. Non ci posso accambi. Non ci credo. Non ci credo. Grazie. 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 Sono partiti. Sono partiti. Sì, abbiamo fatto un tocco irregolare. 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 No. Sì, ho fatto un tocco irregolare. Grazie. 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 Se hai la becca al volo che non hai la mossa tua. Eh sì, se chiedi il vantaggio sì, se chiedi il vantaggio si. Aspetta, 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 aspetta. Cioè se chiedi il becca al volo, se chiedi il becca al volo, allora sì. Se non chiedi il becca al volo hai vantaggio, e quindi... No, ma lui ha fatto un tocco, non ha fatto i due, ha fatto uno. Ho fatto due mosse, uno sul bec e uno questa. Io non ho più giocato. Eh, quello volevo dire. Mancava proprio un pezzo. E' la terza che manca uguale. Cazzo. E' la terza che manca la stessa maniera. Maremma bastarda. Maremma bastarda. Allora, quale gioco? Grazie. Corta, corta, corta. Perché è così corta? Grazie. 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 No. Maledetto. No. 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 Piazzati. No. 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 Grazie. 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 Stiro. Si. Stira. Sì. Si. Si. Ssss. Ssss... Ssss. Ssss. Ss. Sssss. Sssss. Polizio, tiro. Tiro. Polizio, tiro. Pusto. Stefano. Sì. Tiro. Sì. Tiro. Sì. Tiro, tiro. Sì. Parata, vince il Master Toscana Maurizio Colella. Il Master Toscana Maurizio Colella.